Non so, non resisto a tempo, cazzo da me non so a tempo Che io e lei ma che stanno giocando, come mi diamo, mi stiamo scattando No, non ho il tempo, ti faccio un'altra cosa che non ho tempo Perché il mio fatto non metto a tempo, perché mi consiglio il mio, quello che è certo E giuro che non mi interessa, ma te bravo chiama Mi chianti a foto che non hai portato, se quel tipo nello che meriti Intanto che è caldo, la stima mazza, quando mi metti non mi guardi in fasi No, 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 no. No, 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 no.